Vorrei che mi dicesse questo signore che conosco e che non dovrebbe essere qua ma vuole essere qua lo stesso che dica cosa io non ho, non è che tu sorrida con questo sorrisino e devi dire che cosa io non ho fatto come politico per avere una maschera quali sarebbero i danni che io ho fatto tu sai chi ha vincolato il porto vecchio di Trieste, chi ha recuperato il Petruzzelli, chi ha recuperato Piazza Armerina vuoi parlare di io, io e non tu, capra ignorante, ignorante, bestia, falsario, questo sei e vai pure a casa, invece di mentire, io l'ho fatto, io l'ho fatto, parla di cose, no tu non ce li hai hai quel sorrisino idiota, tu non ce l'hai, parla di quello che ho fatto e non di quello che non ho fatto in mancanza di argomenti siamo alla recita, quello sei tu, no nessuna recita, tu non fai accuse senza sapere nulla chiaro o no? Io accuso chi mi pare, se ora sono e se dico la verità No, non dici la verità, tu dici solo delle bugie, tu dici delle bugie e parli solo di morti perché ti servono i morti per far fingere essere vivo e vai a cagare, questo devi fare L'argomento dal 92 fa parte della casta politica e siccome vuoi tornare ad avere uno stipendio senza lavorare Hai preso stipendio, parli di una cosa che non sai, ignorante, ignorante, non ha fatto nessuno stipendio Ero senza ti meglio, parli di cose che non sai, capra Da professore è stato condannato perché non andava a lavorare Non è vero, non è vero stipendio, altra balla che racconti tu il tuo giornale di merda, merda come te Quello sei tu, un pezzo di merda, mal cagato, quello sei tu Chi vede, scusa, ma capire la differenza, chi urla e chi dice la verità Maremma, maiala, basta, basta